napoletano napolite che ho fatto stasera napolita napolita che succesca che succesca che succesca come facevo qui che succesca come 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 oh che porcate a donna che è successo napolita oh che porcate avete perso napolita napolita oh oh che porcate che succesca come facevo qui sfrank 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 come facevo qui sfrank e mi l'ha vinto perché abbiamo visto una bella serata di calcio che la domenica sera mi lasci sempre da solo perché mi devo andare a vendere la partita nel milano perché perché ma ha segnato poi teo erlandez chisa chisa ma non ha mica giocatore teo erlandez napolita oh che porcate oh oh madonna mia come faceva canzone ma fa ci senti grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono un'ora, perché io mi indormenterò. Ancora un a zero e mi ha segnato. Poi Teo Hernández che fa... E un a zero... Che dico una cosa, quella più poetica. Ah, ma che bello fa... Come morire... Ma non capita. Sinceramente, quando, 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 quando... No, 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 no. Sto tremendo, sto tremendo. Sto facendo un passo avanti, un... Un indietro. Un treno. E... Mi piace. Quando, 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 quando... che se poi cadessi il mondo fanno morire 27 sto tremando, sto tremando, sto tremando e tu non sei mengero, sinceramente Napoletano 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 tu solo tu hai perso questa partita madonna, chi t'apparete a Busquette il campionetto è un genio Pusci adesso, sinceramente, quando, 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 quando ok, mi nascondo sto tremando, sto tremando sto facendo un passo avanti e un indietro e tu senti la classifica e arrivirla, quando, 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 quando na, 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 na sto tremando, sto facendo un indietro e tu non sei mengero, sinceramente questo è questo è da cantare c'è una zero tu hai creato una cosa in più caro, una poeta, non a secondo tempo e invece ecco ti hai perso che quello si è me la pensa c'è un calo pensa tu pensa che lo facciamo con del utarare ciao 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 ciao